Hey, what is going on everybody? I'm back again with The Last Foss, alright, che succede? Sono tornato con The Last Foss, andiamo avanti dove siamo rimasti, ok, alright, let's keep moving, adesso andiamo avanti, vediamo che cosa faremo con Flipper, vediamo cosa facciamo con Flipper, oh my god, ok, ok, io non ne posso più con Flipper, sai, cerchiamo, adesso cosa facciamo, cerchiamo un modo di arrivare, qua, possiamo anche passare sopra, ok, vabbè, perfetto, adesso saliamo su, spero di non incontrare un altro Flipper, sali! Ok, fa' attenzione, ovvio, no, di là non si può andare, oh, merda, giù, giù, per formarlo, aspetta, quanti siamo arrivati? Cinque solo questa settimana, ma non mi lamento, oh, ci sono, certo che no, abbiamo finito, devo controllare ancora un piano, adesso guardiamo quanti... ammunizione ho, perché siamo scrupolosi, continueremo a esserlo, ora finiamo, ok? Bene, come vuoi. Facciamo fuori questo. Dai, vieni qui, vieni qui da paparino, ok, uno in meno, cerchiamo l'altro. intanto io cerco di procurarmi un po' di roba qui, eh. Oh, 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 è là? Va bene, ho della frutta secca in più se ne vuoi, è una promessa. Dov'è? Dov'è andata? Ho una pistola! Dov'è? Qua? Chi? Avanti! Dov'è? Ma, qua ci sono... Oh, non sopravvivere a lungo. No, sono senza armi. Non ci credo. Sono senza armi. Devo inventare qualcosa adesso. Che cos'è questa? Ho preso in pieno quel tizio. No, questi qui. No, no, no. Grazie mille. Su. Adesso mi curo un po'. Dove sono finiti? Dai, venite da Paparino. Figlieti! Ancora! Merda! Ancora c'è! Circa... Circa... C'è qualcun'altra ancora qua. C'è qualcuno che mi ha sparato. Ma dove sono finiti? Dov'è? Diattro di te! Comparta! Dai! Qualcun'altro vuole assaggiare. Dai, vieni. Vieni. Vieni, vieni, vieni. Dov'è? Ero qua prima. Adesso... Adesso ci divertiamo. Mi sa che sono finiti. Non c'è più nessuno. Adesso c'è da riparare un po'. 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 Adesso c'è da riparare un po' di più. Credo. Ci sono anche qua. Dove sono? Venite. Uhu. Di dietro di me proprio. Non funzionerà. Ho bisogno di un po' delle munizioni qui. Quaggiù! No way. No way. Non ci credo. Non ci credo. Come on, come on. Sei morto, strozzo. Tu sei andato. Dove l'altro? No. No. Ok. Sono quasi morto. Sono quasi. Quasi. Ci mancava poco. Andiamo. Ho bisogno di curarmi. No. No. Siamo venuti da qui. Dobbiamo tornare indietro. No. Ci sono ancora. Ci sono ancora. Adesso cercherò di... Macherai per... No. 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 No way. Non è possibile. Ho bisogno di curarmi qui. Joel. Guarda. Grazie. Ok. Brava, brava, brava. Brava. Ne ho bisogno. Ne ho bisogno in questo momento. Io. Io darei fuoco spendere. AAAAAAH! Ci si vuoi! Oh. Ci si vuole? Questo è divertente. E vediamo se troviamo qualcosa qui. Non ho nulla. Ancora Adesso sei mio Come on Ascati Ascati Puglione Oh Adesso che si fa sul serio Dove andremo adesso Andiamo verso Andiamo di qua Oh siamo venuti di qua Non credo No me l'ho perso Abbiamo perso Passiamo di qua Oh siamo venuti qui prima No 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 Ci siamo venuti qui C'è qualcosa che non mi Abbiamo sbagliato Ok dobbiamo andare su Non avevo visto Dai che ci siamo Vediamo dove porta Non si sa mai Non si sa mai Ce la faremo qui Credo di sì Dai saltiamo Dove sei Dai vieni Ok Trovami qualcosa su cui salire Ci siamo Ci siamo Ci siamo No ci mancava questa Sto bene No ci mancava questa Tu stai bene E adesso Mi è spaventata a me E adesso Che facciamo No Rimani lì Salgo io da te No Ok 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 Non ci provo Devo trovare No Devo trovare Un'ora Deve salire Oh my god Forse è di là No Non ho ancora provato Lecce Ops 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 Oh my god Oh my god Mi di adesso Io Te mandare sotto No No Oh my god Vai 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 o no Non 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 Ti farò mai Ok Ok Senti Non sa che ti serve devo girare questo cancello passare l'altra parte e adesso devo tornare indietro che dove devo passare qua bene qua, niente, no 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 niente da fare ok e qui? credo dove mi trovo? no, al solito posto oh, è passato no, sono ancora qua non ci credo no, c'è troppo buio dove devo andare? ok, vado sotto devo trovare, ok non ci credo non ci credo non ci credo non ci credo come on dude wow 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 interessante cosa c'è qui? è un flicco è un flicco è la merda è tutto adesso adesso sono pieno in un'armi senza io andrei in questa parte io andrei in questa parte io andrei in questa parte non mi sa che ho perso mi sa che ho perso ok adesso si va a su non ci credo è il che è un flicco non ci credo che è un flicco non ci credo non ci credo il non ci credo la attrapp Che cos'è? Che è stato? C'è qualcosa sotto qui. C'è qualcosa sotto qui. Oh, qua mi fa pisciare. Questa qua mi fa pisciare. La mette mi fa pisciare. Cosa sto cercando? Ok. Questa... Questa, perciò. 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 Ho perso. Ho perso. Ho perso. Non so perché dov'è. No, qua no. Io devo andare. Devo andare giù di nuovo. Credo. Questa, qua no. Questa, qua no. non posso passare neanche. Sono proprio... bloccato. Qui il generetto. Ma c'è. qui. Ho perso. Ok. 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 Oh! Oh! No, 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 ci sono dappertutto, non ci credo, no, no, sto cagando a No, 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 no Non credo Non credo Non credo Non credo What? No way, bro Are you serious right now? Adesso sono messo male Sono messo veramente male Devo ritornare dove c'è il generatore Dov'è? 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 All right oh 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 sono ancora qua non ci credo non ci credo non ci credo no no scappa holy shit no no io sono senza armi sono senza no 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 scappa no no ti prego no no ci credo no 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 no